ecco a voi Fabiana Cantillo Fernanda Fran Perdonami Ti ho baciata perché pensavo che fossi Ximena Va tutto bene, non è un problema No, beh, se per te non è un problema vuol dire che ti è piaciuto Oh, che simpatico che sei Come posso spiegartelo? Se ti ho baciato è stato per semplice curiosità Curiosità? Ti vanti sempre di essere un gran seduttore che mi sono detta bene Facciamo un tentativo D'accordo, hai fatto molto bene a provare Io non credo di essere alla perfezione assoluta Ma sicuramente un bel nove e mezzo me lo merito, sai? Con un po' di sforzo posso darti un quattro Ma non un punto di più Non mentire, ho sentito come tremavi piccola Oh, dimentichi che sono un'attrice E poi vedi Non c'è ragazza che conosca che sia più esigente di me Voglio andare a sentire Fabiana Cantillo Che bacio meraviglioso Basta, non mi posso ridurre così Andiamo